5, 4, 3, 2, 1, vai! Tornante sinistro, in accenno destro, in sinistra 3 più più, in casotto destra 3 lunga gira chiude, in sinistra 3 più più chiude, in destra 5, 30 sinistri, Pioli destra 4, 50, accenno sinistro, in piantone destra 3 più più lunga gira, per rail destra 3 più più lunga chiude, in sinistra 4, per palo destra 3 più più lunga, per Pioli sinistra 3, Pioli sinistra 3, per sinistra 3 chiude, in destra 3 più più, in destra 3 più più, per destra 3 chiude deciso, in sinistra 2, meglio eh, 30 sinistri, cancello destra 3 più più, lascia, per pali destra 2 più più, per pali destra 2 più più, 30 destri, sinistra 4, 30 destri, ritardo a sinistra 2 più più lunga gira, 2 più più lunga gira, 30 sinistri, destra 3, in accenno sinistro, in destra 4, per accenno destro subito, attenzione, rail sinistra 2 lunga, apre 4 più più, mi senti Villa? Sì, sì, in destra 3 doppia, apre 4, la seconda lascia, apre 4, la seconda lascia, per rail destra 3, per rail destra 3, in sinistra 3 più più, 30 destri, 30 destri, cartello scornessa, sinistra 3 più più, 30 sinistri, destra 3 chiude e tieni, per sinistra 3 più più lunga gira, chiude, per sinistra 3 più più lunga gira, chiude, meglio eh, per accenno destro, sinistro, destro, per ritardo a sinistra 3 più più, per destra 4 più più, per destra 4 più più, 50 destri, sinistra 5 con avvallamento, 50, accenno sinistro, in destra 5 doppia, in sinistra 4 meno, in sinistra 4 meno, per destra 4, in accenno destro, 30 sinistri, tornante destra 2, per accenno sinistro, per pallo sinistra 5, 70 destri, pallo sinistra 4 più più, per accenno sinistro, in buca interna destra 5, in buca interna destra 5, in sinistra 5, 50 sinistri, destra 5 meno meno, per attenzione, pallo sinistra 3 più più, pallo sinistra 3 più più, per destra 3 più più, doppia apre la seconda, doppia apre la seconda, 50 destri, accenno sinistro suddosso, 50 destri, pallo sinistra 4 meno meno tieni, 4 meno meno tieni, 50 sinistri, destra 4 meno, in sinistra 4 suddosso chiude, 4 suddosso chiude, 200 destri, convinto sinistra 5 meno tieni bene, 5 meno tieni bene, in accenno sinistro, subito tornante destro, fai come ti senti eh, per accenno sinistro, per accenno destro, per destra 5, 100 destri, ritardo al segno rosso, sinistra 2 lunga gira, 2 lunga gira, al segno rosso, per destra 5, per destra 5, 30, accenno sinistro, 150 sinistri, cartelli destra 3 doppia, chiude la seconda, 3 doppia, chiude la seconda, in destra 4, in destra 4, in sinistra 4 doppia, tieni la seconda, che fai? E bomba la macchina! destra 4 più più, destra 4 più più, 40 destri, sinistra 2 lunga gira, temperatura tutta ok, 50 sinistri, ritardo a destra 3 più più, per sinistra 4, per sinistra 4, per accenno destro, in sinistra 5, in destra 3 più più, 3 più più, 30 destri, sinistra 4, 50, accenno sinistro, subito, inversione destra, freno, 38, 50, accenno sinistro, destra 4 meno meno, tieni su dosso, non tagliare, per ritardo a sinistra 3 più più, lunga, chiude alla fontana, tieni, 50 sinistri, destra 4 lunga lunga, tieni e chiude, lunga lunga, tieni e chiude, 50 destri, inversione sinistra, occhio all'acqua ora, in destra 3 chiude, 2, no su, chiudo, dosso, cioè stai destro, subito, sinistra 4, lunga lunga, tieni, chiude al rosso, 4 lunga lunga, tieni, chiude al rosso, 50, accenno destro, in sinistra 4 meno, con mezzucchietta così, 30 sinistri, albero, destra 3 lunga, sporca, per cartello sinistra 4, per cartello sinistra 4, via maiale, a che fa, in destra 3 più più sporca, per accenno destro, in sinistra 3, accenno destro, in sinistra 3, in destra 3 più più, in ritardo a palo sinistra 3, 50 destri, sinistra 4, in destra 4 taglia, per accenno destro, in destra 4 taglia, per accenno destro, in sinistra 3 più più, in accenno sinistro, in accenno sinistro, in accenno destro lascia per destra 4 più, in staccionata a sinistra 4, per ritardo a destra 3 più più, destra 3 più, in palo sinistra 4, palo sinistra 4, per palo bianco sinistra 5, stretta sinistri, destra 3 più più, in accenno sinistro, in destra 4 meno, in sinistra 2 apre 4 al rail, per destra 4 subito diventa 3, subito diventa 3, destra 4 subito diventa 3, in rosso sinistra 3 più lunga apre tieni, più lunga apre tieni, in destra 4 meno lascia, subito attenzione palo rosso cartello rovescio, destra 2 più più, forse sì, 2 più più, forse sì, in sinistra 3 meno meno chiude, subito indosso, subito destra 2, in destra 4 meno, in sinistra 3 più, in accenno destro, in sinistra 3 più più, in accenno destro suddosso, per destra 5, 30 destri, sinistra 4, in accenno destro, in sinistra 4 più più, 30 destri, attenzione chiesa, sinistra 2 apre 3, in accenno destro, per spallo sinistra 4, 30 sinistri, destra 4 meno lunga tieni, in attenzione destra 4 al piazzale diventa, sta sporchissima, 3 meno, eccolo qui, in sinistra 3 più più, per prolungare la rail sinistra 3, in accenno destro lungo doppio, accenno destro lungo doppio, 30 destri, ritardo a palo rosso, sinistra 4 più più, all'era l'occhio, in accenno destro, in accenno destro, in sinistra 3 meno, in destra 3 più più più, in destra 3 più più, 30 sinistri, destra 2 lunga, gira, 2 lunga, gira, 100 destri, è umida la strada, sinistra 2, gira, chiude, ora con testa Villa, in destra 4 più più, in destra 4 più più, 50 destri, attenzione palo sinistra 3 più più, palo sinistra 3 più più, per rail sinistra 4 più più, non tagliare, per destra 4 lunga tieni, lascia, per attenzione tornante destro freno, per tornante sinistro freno, per accenno sinistro subito, tornante a questo freno, it's the first oh, it's the Freno. Alright! A stocke chronic кстати,